Tu sei bella Vincenzina, scordamazzo, ti conobbi sulle piane di arcinazzo, eri in gita con il cral di tagliacozzo e tenevi pure l'occhio blu mare. Dopo un po' tra una lusinga e una carezza, ti accorgesti che ero un pezzo di ragazza, molto meglio di Zazà e di Rosa Pezza, e ragion per cui ti innamoraste e me. Vincenzina, scordamazzo, io per te sto uscendo pazzo, non c'è sta questione prezzo, tutto quello che mi chiedi ti darò. I tuoi slanci non rintuzzo, lascio rossi causi e bruzzo, ti prometto ogni sollazzo, ma una cosa voglio e non mi dire no. Nei, che buono! Accatemi una maglietta, fiori a frutta e l'aria là, però io la voglio stretta, stretto l'ella per te struppà. Non schianto sei tutta quanta, chi strucca non è segreto, tu sei bella, ma ti areto, tutto merito a mamma. Io ti accatemi la maglietta, poi però te fai basà. Chissà! Che papà sta Vincenzina, scordamazzo, figlio sole tutta nuda sul terrazzo, io mi metto scorno ma poi guarda il pozzo, perché dice che lo fa solo per me. Neguaglio, perché te si enti in imbarazzo, non mi spoglio solamente per un vezzo, ma perché mi fa un po' schifo il monopezzo, e Ubighini è diventato de modè. Vincenzina, scordamazzo, ho capito l'intrallazzo, non farò questione prezzo, e un intiero guardaroba ti farò. I tuoi slanci non rintuzzo, fammi tre complete pizzo, una vestaglia con lo struzzo, e poi quindi poscio presso senti un po'. Eh, che buono! E poi trovi un'occasione, fammi pure un'ocincilla, va! Non schianto sei tutta quanta, chi stucca non è segreto, tu sei bella, ma ti areto, e t'accatto un'ocincilla, o visone, o leopardo, tu però te fai vasà! Chissà! Ho sposato Vincenzina, scordamazzo, le ho intestato due vigneti e un montarozzo, quattro ville, tre castelli ed un palazzo, e una roll spittata in bianco e blu mare. Voglio il parco nazionale dell'Abruzzo, una nave per la pesca del merluzzo, un villaggio come quello di Tognazzo, e un yacht come quello di Volondeggia Maria. Vincenzina, scordamazzo, né qua sotto c'è un papozzo, bene andicchia di sollazzo, mai ridotto, non spiantato con macchè. Non ci voglio andare in mezzo, non ci ho colpa, sì sì pazzo, tu mi hai detto non c'hai prezzo, né se può saperemo tu che vuoi da me, né se vuoi. Accattami mezza pizza, no citriolo, l'ariullì, tre vongole con una cozza, che te fammi stonca morì, una cicchetta a pacco grezzo, per fumammela in segreto, con una mano avanti a reto, mai ridotto vincenzì, ma vuoi dammelo sto vaso, ma vuoi di una moda e sì? Ma che buon, ma fino a noi hai visto che fa fresso, ma vedi dove devi andare, avvicinare una giovane fresca, illitata e autonoma con fammete, cosa dell'altro mondo, no scopo ne notte. No scopo ne notte. Ok. Grazie, grazie, grazie a te, grazie Ma non faccio io adesso me lo dai davvero? Ma certo, con molto piacere, due, due Tanto ci rivediamo, io spero, no? Certo, certo Aspetta, aspetta, prima di andare via ti do anche il fiorellino Grazie Ecco, Vincentina, guardamanzi Grazie Ciao, ciao dolce Ciao, ciao, grazie Grazie